e Zip Kronos chiusura emergono Ellison e Baren Baren rientra all'avversario poi Zambesi B parcheggia Ellison all'ov cavalli al completamento dei 200 iniziali passati nell'ordine del 14 rimane a largo Ellison per l'inserimento di Zambesi B proifischi Feser Fanny Doll che prende la via del largo completamento dei 400 iniziali passati nell'ordine del 29 e 9 e Baren ha il comando mentre Fanny Doll prende la scia di Ellison Ellove, poi Revenue all'argo di tutti i prestagienchi grado a piacimento Baren completa i 600 iniziali in 43 e 9 penultima curva, non ci sono variazioni sostanziali Baren, Ellisonello, Zambesi B Frischi Feser, Fanny Doll cavalli al completamento del mezzo midio l'errore di Prestagienchi mezzo midio in 58 e 8 i cavalli affrontano il penultimo rettilineo con Baren al comando allargò sempre Sindustria Ellison di dentro Zambesi allargò Fanny Doll di dentro Frischi Feser 13 e 2 il chilometro allunga e si distende Varen mantiene il comando i cavalli affrontano l'ultima curva la frazione di fronte da parte di Varen in 14 e 2 allunga Varen allargò Ellison poi di dentro Zambesi B senza spazio poi Fanny Doll completamento dell'ultima curva Varen al comando allunga Varen Varen al comando si libera Zambesi B allargo Fanny Doll Varen se ne va se ne va e fiesta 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 Varen Zambesi